Qualche vecchia barca in secca dà il benvenuto in una regione che mantiene ancora intatta la natura di veri e propri angoli di paradiso. Il rosso delle rocce del Monte Cofano, a strapiombo sul mare, contrasta con l'azzurro cristallino dell'acqua e con il bianco delle cave di marmo di Custonaci. Le coste della Sicilia regalano ai loro visitatori una grande varietà di scenari opposti tra loro. Pochi chilometri segnano il passaggio dalle spiagge bianche e finissime di San Vitolo Capo alle coste rocciose, quasi inaccessibili, della riserva naturale dello Zingaro. Lo Zingaro è stata la prima riserva istituita in Sicilia. Oggi è possibile vivere in prima persona la straordinarietà dei suoi paesaggi attraverso percorsi e sentieri. Lo Zingaro si scopre a piedi o sul dorso di un asino. Infatti è uno dei pochi tratti di costa della Sicilia non contaminata da una strada litorarea. Sotto il sole infuocato, per 7 chilometri di costa e quasi 1700 ettari di natura incontaminata, la vegetazione cresce selvaggia e aspra, ma mai lontana da un mare quasi trasparente che bagna spiagge dalla sabbia finissima. Lungo la costa della riserva, dove le falesie si ergono a strapiombo sul mare, un processo millenario di erosione ha creato la grotta del Luzzo, il più importante dei numerosi anfratti che caratterizzano le rocce dello Zingaro. Dove oggi sorge Scopello, molti credono si trovasse l'antico insediamento di Cetaria, così chiamato per l'abbondanza dei tonni che attraversano le sue acque. Il fascino di questi luoghi trasporta fino al grande golfo di Castellammare, uno degli accessi più spettacolari alla riserva. La bellezza del mare qui si arricchisce di storia. Il castello che si erge sull'acqua ricorda che la cittadina di Castellammare del Golfo è stata celebre per la sua inespugnabilità, soprattutto sotto gli arabi. Ancora oggi, sempre protetta dal suo castello, incanta i visitatori, che vengono accolti da un paesaggio paragonabile solo a un'opera d'arte.